Io credo che tutti i residenti nel territorio nazionale e nel territorio veneto devono essere chiaramente individuati con documenti di identità e con altre regolari attestazioni. Nei paesi civili funziona così, nei paesi non civili non funziona così. Bisogna essere molto determinati su questo, non ci possono più essere campi rom abusivi, sappiamo che sarà l'Europa a costringerci a chiudere i campi rom perché solo in Italia esistono ancora i campi rom e situazioni di grave illegalità come quelli che conosciamo nelle nostre città. Detta così può dare adito a qualsiasi speculazione, ecco, dal punto di vista degli obiettivi che si vogliono raggiungere, però che ci sia un controllo, che ci sia una verifica, che ci sia un rapportarsi per far crescere tutti gli abitanti delle varie regioni e dei vari comuni in modo tale che ci sia il rispetto della legalità e la convivenza pacifica, questo può essere sicuramente positivo. Penso che non sia l'obiettivo di schedare nessuno, ma di regolamentare quelle che possono essere appunto residenti che molto spesso sono fuori da quella che è l'anagrafe dei comuni. Quindi sicuramente mettere in atto un'azione soprattutto di monitoraggio di una situazione che magari negli anni passati è stata lasciata all'improvvisazione. Sparate elettorali che non fanno bene a nessuno, tantomeno alla giustizia. Io voglio che vengano fatte delle dure leggi contro i criminali, contro chi infrange la giustizia. Non bisogna andare a guardare chi lo fa o chi non lo fa, bisogna andare a colpire fortemente i criminali. È molto grave quello che è successo dall'idea, insomma, di leggi che questo paese votò nel periodo fascista, si chiamavano le leggi razziali, e non credo che nessuno voglia tornare a quell'epoca, anche perché non è stata una bella epoca per l'Italia. Il comunismo non è stato sicuramente meglio né del fascismo né del nazismo. Comunque io non mi ritengo né fascista né comunista, mi ritengo una persona di buon senso, come sono certo una persona di buon senso è anche Matteo Salvini.